Ricordate il motto, se sono armate lo sono di rose notturne, non sanno chiamare a raccotta che il cuore. Ognuno si prepara e valdamente avrà. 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 Si risveglierà con l'aiuto degli dèi il fuoco che avete detto. Travestitevi da uomini e nessuno vi riconoscerà. Ognuno si prepara e valdamente avrà. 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 e continuo a ordire le travi, siamo così fragili da continuare a credere a qualsiasi grande miraggio, non mi importa se anche questa volta non tutto avrà il suo giusto punto d'appoggio e allora che facciamo? Non facciamo niente, ad ognuna la sua piccola croce, è vero, siamo inesauribili, lo facciamo per non pensare, non facciamo per non sentire tutte le voci dentro, abbiamo le nostre ragioni, parliamo tutte nello stesso tempo, ciascuna per conto proprio, ho chiesto tempo, tempo, il nostro tempo, per un po' di leggerezza. Grazie mille! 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 In la malattia, in prima volta mia, mi trovo scontato, mi trovo trovato in te. Ma non c'era sempre più forte, ma non c'era sempre più forte. Il sogno è il milione, il gioco è la tazza, il gioco è il tuo figlio, il parto è il teatro. Il parto è il teatro, il parto è il teatro, il parto è il teatro, il parto è il teatro. Ma non c'era sempre più forte, ma non c'era sempre più forte. Grazie. Grazie.